Sogno. Che è mai quel punto luminoso, quel tremolio sgargiante che tanto mi attrae? Mi avvicino curioso e si distingue man mano, fra quei colori infiniti, una città. Brulicante e viva, gioia mi riempie e mi spingo raggiante ancor più di dentro. Balenanti vetrine, profumi fragranti, i manifesti d'intorno sorridono accesi al passante. Distratto, mi volto e mi accorgo che una folla al galoppo mi circonda, mi travolge e mi urta. Ma cos'è quest'affanno? Che ne è dell'allegria reclamata? E dove andate tutti così di fretta? Smarrito li osservo. Che è che par senza sosta inseguano? E che sono quei vivi, gettati lì all'angolo, paion diversi eppur così uguali? Timore massale, i visi son maschere. Non so dove andare, son perso in quel terminaio. Che immenso spavilla di un bagliore ormai opaco. Buio, rinvengo. E mi chiedo se anch'io, girovago, non sia come loro, impantanato nella crudele illusione di avanzare. Grazie. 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 Grazie.